accedere entrar accedere entrar credere creer credere creer nota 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 corso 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 manica manga manica manga punto puntuación punto puntuación actività commerciale negocio actività commerciale negocio forno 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 esame examen esame examen onesto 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 accedere accedere entrar credere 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 creer nota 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 corso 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 manica manica manga punto punto puntuación attività commerciale attività commerciale negocio forno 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 esame esame examen onesto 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 accedere entrar accedere entrar credere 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 nota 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 corso, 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 manica, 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 punto, puntuazione, punto, puntuazione. attività commerciale, negocio, attività commerciale, negocio, forno, horno, forno, horno, esame, examen, esame, examen. onesto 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 attraverso a través de attraverso a través de chiacchierare, charla, chiacchierare, charla, indovina, adivinar, indovina, adivinar, sopra, encima, sopra, encima, umano, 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 ripetere, repetir, ripetere, repetir, tribunale, corte, tribunale, corte, Inserisci. Añadir. Inserisci. Añadir. Dietro a. Detrás. Dietro a. Detrás. Caro. Querido. Caro. Querido. Attraverso. Attraverso. A través de. Chiacchierare. Chiacchierare. Charla. Indovina. Indovina. Adivinar. Sopra. Sopra. Encima. Humano. Humano. Umano. Ripetere. Ripetere. Repetir. Tribunale. Tribunale. Corte. Inserisci. Inserisci. Añadir. Dietro a. Dietro a. Detrás. Caro. Caro. Querido. Querido. Attraverso. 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 Attraves de. Chiacchierare. Charla. Chiacchierare. Charla. indovina, adivinar indovina, adivinar sopra, encima sopra, encima humano, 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 humano ripetere, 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 ripetir tribunale, corte, tribunale, corte inserisci, agnadir, inserisci, agnadir dietro a detrás dietro a detrás caro querido caro querido pazzo loco pazzo loco male querir male querir improvviso repentino improvviso repentino ufficiale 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 impostato conjunto impostato conjunto aquilone cometa aquilone cometa solitario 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 la libertà libertà la libertà libertà calore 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 gettare lanfar gettare lanfar pazzo pazzo loco male male carer improvviso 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 repentino ufficiale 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 impostato impostato confronto aquilone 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 cometa solitario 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 la libertà la libertà la libertà calore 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 gettare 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 lanfar pazzo loco pazzo loco male male gerir male gerir improvviso repentino improvviso repentino ufficiale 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 impostato impostato confronto impostato confronto aquilone cometa aquilone cometa solitario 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 caldo la libertà libertà la libertà libertà calore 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 gettare l'anfar gettare l'anfar Trucco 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 Farfalla Mariposa Farfalla Mariposa Conchiglia Cascara Conchiglia Cascara Vaso Florero Vaso Florero Torre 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 Attraversare Cruzar Attraversare Cruzar Crescere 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 Crescer Contanti Efectivo Contanti Efectivo Battaglia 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 Aereo Aeronave Aereo Aeronave Trucco Trucco Farfalla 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 Mariposa Conchiglia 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 Torre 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 Atraversare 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 Cruzar Crescere Crescere Crecer Contanti Contanti tanti effettivo battaglia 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 aereo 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 nave trucco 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 truco farfalla mariposa farfalla mariposa conchiglia cascara conchiglia cascara vaso florero vaso florero torre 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 attraversare cruzar attraversare cruzar crescere crecer crescere crecer contanti effettivo contanti effettivo battaglia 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 aereo aeronave aereo aeronave pistola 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 condanna frase frase condanna frase frase cura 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 accettare aceptar accettare aceptar cieco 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 bañato bañato mojado bañato mojado giro excursión giro excursión giro alarme alarma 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 ponte puente puente ponte argento ponte argento plata argento plata pistola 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 condanna frase condanna frase frase cura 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 accettare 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 accettar cieco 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 bagnato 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 Mojado Giro Giro Excursione Alarme Alarme Alarma Ponte Ponte Puente Argento Argento Plata Pistola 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 Condanna Frase Frase Condanna Frase Frase Cura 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 Accettare Aceptar Accettare Aceptar Checo Checo Ciego Checo Ciego Ciego Bañato Mojado Bañato Mojado Giro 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 Excursion Giro Excursion Giro Alarme Alarma Alarme Alarma Ponte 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 Argento Plata Argento Plata Diario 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 Talento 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 Sbaglio Error Sbaglio Error Guerra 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 Dritto Derecho Dritto Derecho Stupido Estupido Stupido Estupido Estupido Pratica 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 Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Vivo Viva Vivo Viva Seguire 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 Diario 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 Talento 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 Sbaglio Sbaglio Error Guerra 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 Dritto Dritto Derecho Stupido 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 Estupido Pratica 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 sviluppare, sviluppare, desarrollar, vivo, vivo, viva, seguire, seguire, seguir, diario, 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 talento, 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 sbaglio, error, sbaglio, error, guerra, guerra, Guerra Guerra Dritto Derecho Dritto Derecho Stupido Estupido Stupido Estupido Pratica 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 Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Vivo Viva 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 Seguire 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 Seguir Essere d'accordo De acuerdo Essere d'accordo De acuerdo Momento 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 Viaggio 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 Viaje Ritorno Regreso Ritorno Regreso Doppio doble, doppio, doble, recinto, cerca, recinto, cerca, cartone animato, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, grande, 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 lana, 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 rotolo, rodar, rotolo, rodar, essere d'accordo, essere d'accordo. momento, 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 viaggio, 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 ritorno, ritorno, regreso, doppio, doppio, doble, recinto, recinto, cerca, cartone animato, cartone animato, dibujos animados, grande, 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 lana, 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 rótolo, rótolo, rodar, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, momento, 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 momento viaggio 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 ritorno regreso ritorno regreso doppio doble doppio doble recinto cerca recinto cerca cartone animato dibujos animados cartone animato dibujos animados grande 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 lana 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 rotolo rodar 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 rilassare relajarse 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 u ya sea u ya sea estomago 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 abastanza suficiente abastanza suficiente già ya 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 selvaggio salvaje selvaggio salvaje candela candela bella candela bella elementare elemental elementare elemental obiettivo goal obiettivo goal mente mette mente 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 rilassare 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 relajarse u u Ya sea, estómago, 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 abbastanza, abbastanza, suficiente, ya, ya. Ya selvaggio, selvaggio, salvaje, candela, candela, bella, elementare, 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 obiettivo, obiettivo, goal, mente, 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 rilassare, rilassare, rilassarsi, u, ya sea, u, ya sea, estómago, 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 abbastanza, suficiente, abbastanza, suficiente, ya, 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 ya. Selvaggio, salvaje, selvaggio, salvaje, candela, bella, candela, bella, elementare, elemental, elementare, elemental, obiettivo, goal, obiettivo, goal, obiettivo, goal, pisello, pisello, guisante, a voce alta, en voz alta, a voce alta, en voz alta, clinica, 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 vela, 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 lavoro, trabajo, lavoro, trabajo, sfondo, fondo, sfondo, sfondo, fondo, amicizia, amistad, amicizia, amistad, amicizia, amistad, chiaro, claro, claro, chiaro, claro, campo, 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 fragola, fresa, fragola, fresa, pisello, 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 ghisante, a voce alta, a voce alta, en voz alta, clinica, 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 vela, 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 bella, lavoro, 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 trabajo, sfondo, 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 fondo, amicizia, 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 amistad, chiaro, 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 claro, campo, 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 fragola, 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 fresa, pisello, ghisante, pisello, ghisante, a voce alta, in voz alta, a voce alta, in voz alta, in voz alta, clinica, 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 vela, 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 bella, lavoro, trabajo, lavoro, trabajo, sfondo, fondo, sfondo, sfondo, fondo, amicizia, amicizia, amistad, amicizia, amistad, amicizia, amistad, chiaro, claro, claro, chiaro, chiaro, claro, campo, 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 fragola fresa fragola fresa intelligente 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 falegname carpintero falegname carpintero caccia caffar caccia caffar allievo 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 allumno far cadere soltar far cadere soltar menzogna mentira menzogna mentira gentile cortes gentile cortes avanti adelante avanti adolescente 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 inattivo ozioso inattivo ozioso intelligente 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 falegname falegname carpintero caccia caccia caffar allievo allievo alunno far cadere far cadere soltar menzogna menzogna mentira gentile gentile cortes avanti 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 adolescente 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 inattivo inattivo ozioso intelligente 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 calegname calegname falegname carpintero caccia caffar caccia caffar allievo alumno allievo alumno far cadere soltar far cadere soltar menzogna mentira mentira gentile cortes gentile cortes avanti adelante avanti adelante adolescente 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 inattivo ozioso inattivo ozioso masticare masticar masticare masticar insecto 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 orguglio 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 import importa importar importar ladro ladrón ladro ladrón perdere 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 cansado gesto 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 masticare masticare masticar insetto insetto insecto orgullo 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 importa importa importar ladro ladro ladrón perdere perdere perder invito invito invitación sorpresa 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 stanco stanco cansado gesto gesto masticare masticar masticare masticar insecto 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 orgullo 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 Importa. Importar. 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 Ladro. Ladron. Ladro. Ladron. Perdere. Perder. Perdere. Perder. Invito. Invitación. Invito. Invitación. Sorpresa. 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 Estanco. Cansado. Estanco. Cansado. Gesto. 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 Riva. Apuntalar. Riva. Apuntalar. Hago. Aguja. Hago. Aguja. Strano. Estrano. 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 Lotto. Mucio. Lotto. Mucio. Tempio. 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 Battere. Golpe. Battere. Golpe. diapositiva, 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 nipote, sovrino, nipote, sovrino, gioia, alegría, gioia, alegría, pezzo, trozo, pezzo, trozo, riva, riva, apuntalar, hago, hago, aguja, strano, strano, extraño, lotto, lotto, mucho, tempio, tempio, templo, battere, battere, golpe, diapositiva, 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 nipote, nipote, sovrino, gioia, gioia, alegría, pezzo, pezzo, trozo, riva, apuntalar, riva, apuntalar, hago, aguja, hago, aguja, hago, aguja, strano, extraño, strano, extraño, lotto, mucio, lotto, mucio, lotto, mucio, tempio, templo, templo, battere, golpe, battere, golpe, golpe, diapositiva, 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 sobrino, nipote, sobrino, gioia, allegria, gioia, allegria, pezzo, trozo, pezzo, trozo, aderire, unirse, aderire, unirse, prestare, prestar, prestar, catena, cadena, catena, cadena, capo, jefe, capo, jefe, tra, entre, tra, entre, nessuno, nadie, nessuno, nadie, media, promedio, media, promedio, sapone, javon, sapone, javon, la zona, zona, la zona, zona, splendere, brillar, splendere, brillar, aderire, aderire, unirse, prestare, prestare, prestar, catena, catena, cadena, capo, capo, chefe, tra, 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 entre, nessuno, nessuno, nadie, media, media, promedio, sapone, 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 javon, la zona, la zona, la zona, zona, splendere, splendere, brillar, aderire, unirse, aderire, unirse, aderire, unirse, prestare, prestar, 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 cadena, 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 capo, jefe, capo, jefe, tra, entre, tra, entre, Nessuno Nadie Nessuno Nadie Media Promedio Media Promedio Sapone Jabón Sapone Jabón La zona Zona La zona Zona Splendere Brillar Splendere Brillar Significare Media Significare Media Dispessore Grosso Dispessore Grosso Cervello Cerebro Cervello Cerebro Giornale Periodico Giornale Periodico Colpire Golpear Colpire Golpear Intelligente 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 Tosse Tos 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 Nebbia Niebla Nebbia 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 Montagna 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 Sangue Sangre Sangue Sangre Significare Significare Media Dispessore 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 Grosso Cervello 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 Cerebro Giornale Giornale Periodico Colpire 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 Golpear Intelligente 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 Tosse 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 Nebbia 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 Nebla Montagna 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 Sangue Sangue Sangre Significare Media Significare Media Media Dispessore Grosso Dispessore Grosso Grosso Cervello Cerebro Cervello Cerebro Cerebro Giornale E Ciò Si Sимся Cerebro tos tosse tos nebbia niebla nebbia niebla montagna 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 sangue sangue sangre secolo siglo secolo siglo energia poder energia poder angelo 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 polo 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 voce voz voce voz moneta acuñar moneta acuñar futuro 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 desiderio deseo desiderio deseo palestra gimnasio palestra gimnasio combattimento lucia lucha lucha secolo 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 siglo energia energia poder poder angelo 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 polo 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 voce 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 moneta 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 acuñar futuro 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 desiderio desiderio deseo palestra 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 gimnasio combattimento combattimento lucha secolo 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 siglo energia poder energia poder angelo angelo angel angel polo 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 voce voz voce voz moneta moneta acuñar moneta acuñar futuro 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 desiderio deseo desiderio deseo palestra gimnasio palestra gimnasio combattimento lucha combattimento lucha falso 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 excelente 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 ejemplo esempio ejemplo escalata subida escalata subida enorme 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 sollevamento levantar sollevamento levantar collina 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 esaminare examinar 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 noioso aburrido noioso aburrido arco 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 falso falso eccellente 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 es esempio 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 scalata Scalata Subida Enorme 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 Sollevamento Sollevamento Levantar Collina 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 Esaminare Esaminare Esaminar Noioso Noioso Aburrido Arco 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 Falso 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 Eccellente Excelente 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 Esempio Ejemplo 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 Escalata Subida Escalata Subida Enorme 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 Sollevamento Levantar Sollevamento Levantar Collina Collina Colina Collina Collina Esaminare Examinare esaminare, examinar noioso, aburrido, noioso, aburrido arco, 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 arco abbaiare, ladrar, abbaiare, ladrar antico, antiguo, antico, antiguo giudice, juez, giudice, juez trigione, prisión, trigione, prisión particularmente, especialmente particolarmente especialmente campione muestra campione muestra inferno infierno inferno infierno cipolla cebolla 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 nessuna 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 gioventù juventud gioventù juventud abbaiare abbaiare ladrar antico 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 antiguo giudice giudice Juez. Trigione. Trigione. Prision. Particolarmente. Particolarmente. Especialmente. Campione. Campione. Muestra. Inferno. Inferno. Infierno. Cipolla. Cipolla. Cebolla. Nessuna. Nessuna. Ninguna. Giuventù. Giuventù. Juventù. Abbaiare. Ladrar. Abbaiare. Ladrar. Antico. Antiguo. Antico. Antiguo. Giudice. Juez. Giudice. Juez. Trigione. Prision. Trigione. Prision. Particularmente. Especialmente. Particularmente. Especialmente. Campione. Campione. Muestra. Campione. Muestra. Inferno. Infierno. Inferno. Infierno. Cipolla. Cebolla. Cipolla. Cebolla. Cebolla. Cipolla. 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 struttura e struttura campagna campana campagna campana altezza altura altezza altura indice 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 pilota piloto pilota piloto seme semiglia seme semiglia portafoglio billetera portafoglio billetera certo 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 bollire hervir bollire hervir temperatura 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 struttura struttura e struttura campagna campana altezza altezza altura indice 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 pilota pilota piloto seme seme semiglia portafoglio portafoglio biglietera certo certo bollire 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 hervir temperatura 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 struttura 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 campagna, campana, campagna, campana altezza, altura, altezza, altura indice, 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 indice pilota, piloto, pilota, piloto seme, semiglia, seme, semiglia portafoglio, bigliettera, portafoglio, bigliettera certo, cierto, certo, cierto bollire, hervir, bollire, hervir poesia, poema, poesia, poema morbido, suave, morbido, suave soffrire, soffrir, soffrire, soffrir recuperare, recuperare, recuperare recuperare, educare, educare, educare da, diache, da, diache, senza sin, senza, sin attacco, attacche, attacco, attacche termine, termino, termine, termino unione, union, unione, union poesia, poesia poema, morbido, morbido, morbido suave, soffrire, soffrire soffrir, recuperare, recuperare recuperare, educare, educare educare educare, da, da diache, senza, senza sin, attacco, attacco attacco attacche, termine, termine termino, unione, unione union, poesia, poema, poesia, poema poesia, poema morbido, suave, morbido, suave soffrire, soffrire, soffrire soffrire, soffrire, soffrire soffrire, soffrire soffrire, soffrire soffrire, soffrire, soffrire Da. Di a che. Da. Di a che. Senza. Sin. Senza. Sin. Attacco. Attacche. Attacco. Attacche. Termine. Termino. Termine. Termino. Unione. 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 Nozze. Boda. Nozze. Boda. Vista. Vision. Vista. Visione. Università. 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 Fresco. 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 Mancanza. Ausencia. Mancanza. Ausencia. Ordinato. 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 eroe, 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 fissare, fijar, fissare, fijar, aspettarsi, esperar, aspettarsi, esperar, medio, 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 nozze, nozze, boda, vista, vista, visión, universidad, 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 fresco, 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 mancanza, mancanza, ausencia, ordinato, ordinato, ordenado, eroe, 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 fissare, fissare, fijar, aspettarsi, aspettarsi, esperar, medio, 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 nozze, boda, nozze, boda, vista, vision, vista, visión, università, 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 universidad, fresco, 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 mancanza, ausencia, mancanza, ausencia, ordinato, ordenado, ordinato, ordinato, ordenado, heroe, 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 fissare, fijar, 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 aspettarsi, esperar, aspettarsi, esperar, aspettarsi, esperar, Medio, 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 medio. Conveniente, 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 conveniente. Dubio, duda, dubio, duda. Guardia, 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 guardia. Dovere, deber, dovere, deber. Minore, menor, minore, menor. Locanda, posada, locanda. Posada, memoria, memoria, memoria. Memoria, stipendio, salario, stipendio, salario. Dizionario, diczionario, diczionario. Dizionario, difficile, difícil, difficile, difícil. Conveniente, conveniente. Conveniente, dubio. Dubbio, duda, guardia, guardia. Guardia, dovere, dovere. Deber, minore, minore. Menor, locanda, locanda. Posada, memoria. Memoria, memoria. Memoria, stipendio, stipendio. Salario, dizionario, dizionario. Diccionario, diccionario. Diccionario, difficile, difficile. Difícil. Conveniente, conveniente. Conveniente, conveniente. Dubio, duda. Dubbio, dubbio, duda. Guardia, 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 guardia. Dovere, deber, dovere, deber. Minore, menor, minore, menor. Locanda, posada. Locanda, posada. Memoria, memoria. Memoria, memoria. Memoria, memoria. Stipendio, salario. Stipendio. Salario. Dizionario. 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 Difficile. Difficile. Difficil. Difficile. Difficil. peso, valle, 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 come, tal, come, tal, salire, subir, salire, subir, molto diffuso, extendido, molto diffuso, extendido, far sapere, informar, far sapere, informar, immagine, imagen, immagine, imagen, elettrico, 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 curioso, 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 bruciare, chemar, bruciare, chemar, peso, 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 valle, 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 come, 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 tal, salire, salire, subir, molto diffuso, molto diffuso, estendido, far sapere, far sapere, informar, immagine, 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 imagen, elettrico, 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 curioso, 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 bruciare, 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 chemar, peso, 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 valle, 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 come, tal, come, tal, come, tal, salire, subir, salire, subir, molto diffuso, estendido, molto diffuso, estendido, far sapere, informar, far sapere, informar, immagine, immagin, immagine, immagen, elettrico, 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 curioso, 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 bruciare, quemar, bruciare, quemar, paura, temor, paura, temor, capace, poder, capace, poder, basto, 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 obbedire, obedecer, meravillarsi, preguntarse, meravillarsi, preguntarse, foresta, bosque, foresta, bosque, departamento, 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 preparare, preparar, preparare, preparar, interesse, interessar, interesse, interessar, effettivo, real, effettivo, real, paura, paura. Temor, capace, capace, poter, basto, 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 obbedire, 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 obedecer, meravillarsi, meravillarsi, preguntarse, foresta, foresta, bosque, departamento, departamento, preparare, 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 preparar, interesse, interesse, interessar, effettivo, effettivo, real, paura, temor, paura, temor, capace, poter, capace, poter, basto, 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 obedire, obedecer, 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 ob Bosque, Foresta, Bosque, Dipercimento, Departamento, Dipercimento, Departamento, Preparare, Preparar, Preparare, Preparar, Interesse, Interesar, Interesse, Interesar, Efectivo, Real, Efectivo, Real, Revista, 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 Físico, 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 Altrove, En Otra Parte, Altrove, En Otra Parte, Anche, Incluso, Anche, Incluso, Sordo, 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 Ansioso, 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 Confortevole, Comodo, Confortevole, Comodo, Fabbrica, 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 Premio, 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 Forma, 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 Rivista. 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 Fisico. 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 Altrove. Altrove. Anche. Anche. Incluso. Sordo. Sordo. Ansioso. Ansioso. Confortevole. Confortevole. Comodo. Fabrica. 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 Premio. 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 Forma. Forma. Revista. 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 Fisico. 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 Altrove. Altrove. En otra parte. Altrove. En otra parte. Janke. Incluso. Janke. Incluso. Sordo. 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 Ansioso. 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 Confortevole. Comodo. Confortevole. Comodo. FABBRICA PREMIO FORMA FORMA PERCIÒ PORLO TANTO PERCIÒ PORLO TANTO DIFFUSIONE JUNTADO DIFFUSIONE JUNTADO ACCENTO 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 ANCORA TODAVÍA ANCORA TODAVÍA ZÉMINA HEMBRA ZÉMINA HEMBRA PELLICHA PIEL PELLICHA PIEL MILLIONE MILLION MILLIONE MILLION SUTTO DEBAJO SUTTO DEBAJO RAPIDO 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 MIGLIORE MEJOR MIGLIORE MEJOR PERCIÒ PERCIÒ PORLO TANTO DIFFUSIONE DIFFUSIONE JUNTADO JUNTADO ACENTO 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 ANCORA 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 TODAVÍA FEMMINA FEMMINA EMBRA PELLICCIA PELLICCIA PIEL MILLIONE MILLIONE MILLION SUTTO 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 DEBAJO DEBAJO RAPIDO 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 MIGLIORE MIGLIORE MEJOR PERCIÒ PORLO TANTO PERCIÒ PERCIÒ PORLO TANTO DIFFUSIONE JUNTADO DIFFUSIONE JUNTADO Acento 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 Ancora Todavia Ancora Todavia Femina Hembra Femina Hembra Belliccia Piel Pelliccia Piel Milione Millon Milione Millon Sotto Debajo Sotto Debajo Rápido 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 Migliore Mejor Migliore Mejor Castello Castillo Castello Castillo Attivo Activo Attivo Activo Fusione Derretir Fusione Derretir Minuscolo Minusculo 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 Tema Ensaio Tema Ensaio Raccogliere Recoger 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 Aventura Aventuras Aventura Aventuras Po Poco Po Poco Respiro Respiración Respiro Respiración Costa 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 Castello Castello Castillo Attivo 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 Fusione Fusione Derretir Minuscolo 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 Minusculo Tema Tema Ensaio Ensaio Recogliere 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 Aventura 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 Aventuras Po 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 Poco Respiro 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 Respiración Costa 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 Castello Castillo Castello Castillo Activo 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 Fusione Derretir Cross Minuscolo Minusccoli tema, ensayo, tema, ensayo raccogliere, recoger, raccogliere, recoger aventura, aventuras, aventura, aventuras po, poco, po, poco respiro, respiración, respiro, respiración costa, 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 costa legge, ley, legge, ley due volte, dos veces due volte, dos veces fango, barro, fango barro, gara, carrera gara, carrera posible, posible posible, posible marzo, marzo marzo, marzo rotaia, carril rotaia, carril silenzio, silenzio silenzio, silenzio evitare, evitar evitare, evitare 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 osso hueso osso hueso legge legge ley, due volte due volte due volte dos veces fango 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 barro gara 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 carrera possibile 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 marzo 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 rotaia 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 carril silenzio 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 evitare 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 osso osso hueso legge lei legge lei legge Due volte, due volte, due volte, due volte, due volte, fango, barro, fango, barro, gara, carrera, gara, carrera. Possibile, posible, posible, posible. Marzo, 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 marzo. Rotalla, carril, rotalla, carril. Silenzio, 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 silenzio. Evitare, evitar, evitare, evitar. Osso, hueso, osso, hueso. Romantico, romantico, romantico. Romantico. Pericolo, peligro. Pericolo, peligro. Piegare, doblez. Piegare, doblez. Concorso. Concurso. Concorso. Concorso. Rendersi conto. Darse cuenta dee. Rendersi conto. Darse cuenta dee. Benedire. Bendecir. Benedire. Bendecir. Timido. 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 Ragionare. Razón. Ragionare. Razón. Tecnologia. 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 Ciotola. Cuenco. Ciotola. Cuenco. Romantico. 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 Pericolo. Pericolo. Peligro. Piegare. Piegare. Doblezza. Concorso. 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 A rendersi conto. A rendersi conto. Darse cuenta dee. Benedire. Benedire. Bendecir. Timido. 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 Ragionare. Ragionare. Razón. Tecnologia. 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 Ciotola. Ciotola. Cuenco. Romantico. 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 Pericolo. Peligro. Pericolo. Peligro. piegare doblez piegare doblez concorso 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 rendersi conto dar sequenta de rendersi conto dar sequenta de benedire bendecir benedire bendecir timido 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 ragionare razón ragionare razón tecnologiá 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 ciotola cuenco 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 envolver da cualquier parte algún lado da cualquier lado evidenziare realce evidenziare realce dividere dividere dividir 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 tartaruga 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 tortuga tartaruga Piel. Avvolgere. Avvolgere. Envolver. Da qualche parte. Da qualche parte. Algun lado. Evidenziare. Evidenziare. Realzare. Dividere. Dividere. Dividir. Anziché. Anziché. Enlugar. Sciolto. Sciolto. Suelto. Tartaruga. Tartaruga. Tortuga. Annunciare. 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 Vario. Varios. Vario. Varios. Pelle. Piel. Pelle. Piel. Avvolgere. Envolver. Avvolgere. Envolver. Da qualche parte. Algun lado. Da qualche parte. Algun lado. Evidenziare. Rialzare. Evidenziare. Rialzare. Dividere. Dividir. Dividere. Dividir. Anziché. Enlugar. Anziché. Enlugar. Dividere. Sciolto. Tartaruga. tsunami. Tartaruga. Sciolto. üzerine. Tartaruga. Tortuga. Tartaruga. Tortuga. tartaruga. Tortuga. tortuga. Annunciare. annunciar. Annunciare. Annunciare. Relazione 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 Capitolo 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 Alba Amanecer Alba Amanecer Coraggioso Valiente Coraggioso Valiente Continua Continuar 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 Perdonare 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 Perdonar Pregare Orar Pregare Orar Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Compito Tarea Compito Tarea Diminuire Disminución Diminuire Disminución Relazione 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 Capitolo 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 Alba Alba Amanecer Coraggioso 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 Valiente Continua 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 Continuar Perdonare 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 Pregare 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 Orar Raggiungere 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 Lograr Compito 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 Tarea Tarea Diminuire Diminuire Disminución Relazione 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 Capitolo Capitulo Capitolo Capitulo Alba Amanecer Alba Amanecer Coraggioso Coraggioso Valiente Coraggioso Valiente Continua Continuar Continua Continuar Perdonare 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 Pregare Orar Orar Pregare Orar Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Compito Tarea Compito Tarea Diminuire Disminucion Disminuire Disminucion Scopo Alcance Scopo Alcance Vero Cierto Vero Cierto Quasi Apenas Quasi Apenas Suolo Suelo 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 Incidente Accidente Incidente Accidente Oportunità Oportunità Oportunidad Oportunità Oportunidad Péntula Maceta Péntula Maceta Rispetto Rispetto Respeto Rispetto El Respeto Squalo Tiburón Squalo Tiburón Mentre Mientras Mentre Mientras Scopo Scopo Alcance Alcance Vero Vero Cierto Quasi Quasi Apenas Suolo Suolo Suelo Incidente Incidente Accidente Accidente Opportunità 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 Pentola Pentola Maceta Rispetto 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 El Respetto Squalo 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 Tiburón Mentre Mentre Mientras Scopo Alcance Scopo Alcance Vero Cierto Vero Cierto Quasi Apenas Quasi Apenas Suolo Suolo Suelo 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 Incidente Accidente Incidente Accidente Opportunità Opportunidad Opportunità Opportunidad Pintola Pentola Maceta Pentola Maceta Maceta Rispetto El Respeto Rispetto El Respeto Squalo Squalo Tiburón Squalo Tiburón Mentre Mientras Mentre Mientras Anziano Anziano Maior Anziano Maior Aumentare Aumento Aumentare Aumento Entro Entro Dentro Entro Dentro Pacco Pacchete Pacco Pacchete Cellula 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 Sala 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 Confine Frontera Confine Frontera Trane Excepto Trane Excepto Svegliare Despertar Svegliare Despertar Ricchezza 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 Anziano Anziano Maior Aumentare Aumentare Aumento Entro Entro Dentro Pacco Pacco Pacchete Cellula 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 Sala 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 Confine Confine Frontera Trane Trane Excepto Svegliare Svegliare Despertar Ricchezza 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 Anziano Maior Anziano Maior Aumentare Aumento Aumentare Aumentare Aumento Entro Dentro Dentro Entro Dentro Pacco Pacchete Pacco Pacchete Cellula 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 Sala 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 Confine Frontera Confine CONFINE FRONTERA TRANE EXCEPTO TRANE EXCEPTO SVEGLIARE DESPERTAR SVEGLIARE DESPERTAR RICCHEZZA RICCHEZA RICCHEZZA CAVOLO REPOYO CAVOLO REPOYO TENDERE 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 NECESSARIO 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 INFATTI EN EFECTO INFATTI EN EFECTO LINGUAGIO IDIOMA LINGUAGIO IDIOMA SFORZO ESFUERZO PROTEGGERE PROTEGER PROTEGGERE PROTEGER Proteger, operare, funcionar, operare, funcionar, asistere, asistir, asistere, asistir, costume, personalizado, costume, personalizado, cabolo, cabolo. Repoglio, tendere, tendere, tender, necessario, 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 infatti, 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 in effetto. Linguaggio, linguaggio. Idioma. Sforzo, sforzo. Esfuerzo. Proteggere. Proteggere. Proteger. Operare. Operare. Funzionar. Assistere. Assistere. Asistir. Costume. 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 Personalizado. Cavolo. Repollo. Cavolo. Repollo. Debugi. PCollare. Querido. Tendre. Temer. Temer. Tendere. Temer. Necessario. Necesario. Necessario. Necessario. estro. Necesario. LINGUAGIO IDIOMA LINGUAGIO IDIOMA SFORZO ESFUERZO SFORZO ESFUERZO PROTEGGERE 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 PROTEGGER OPERARE FUNCIONAR OPERARE FUNCIONAR ASISTERE ASISTIR ASISTERE ASISTIR COSTUME PERSONALIZADO COSTUME PERSONALIZADO TRATARE TRATAR TRATARE TRATAR MARCA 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 TEMPESTA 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 TORMENTA PRODURRE PRODUCE PRODURRE PRODUCE PARENTE RELATIVO RELATIVO PARENTE RELATIVO TELAIO QUADRO TELAIO QUADRO SPEZZATURA BASURA SPEZZATURA BASURA RODRIBTO ITA RANGOTO RANGOTO CELEBrare CELEBRARE CELEBRAR CLIMA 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 trattare trattare trattar marca marca marco tempesta tempesta tormenta produrre produce parente parente relativo telaio telaio quadro spezzatura spezzatura basura rango rango celebrare celebrare celebrar clima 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 trattare trattar trattare trattar marca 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 tempesta tormenta tempesta tormenta produrre produce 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 parente relativo parente relativo telaio telaio quadro telaio quadro spezzatura basura spezzatura basura rango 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 celebrare celebrar celebrare celebrare clima, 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 ridurre, reducir, ridurre, reducir, lode, alabanza, lode, alabanza, comunicare, comunicar, comunicare, comunicar, depresso, deprimido, depresso, deprimido, sveglio, despierto, sveglio, despierto, filo, hilo, filo, hilo, decidere, decidir, decidere, decidir, ingresso, entrada, ingresso, entrada, ospite, anfitrion, ospite, anfitrion, itinerario, ruta, itinerario, ruta, ridurre, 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 lode, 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 alabanza, comunicare, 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 depresso, depresso, deprimido, sveglio, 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 despierto, filo, filo, hilo, decidere, decidere, decidir, ingresso, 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 entrada, ospite, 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 anfitrion, itinerario, itinerario, ruta, ridurre, reducir, ridurre, reducir, lode, alabanza, lode, alabanza, comunicare, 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 comunicar, depresso, deprimido, depresso, deprimido, sveglio, sveglio, despierto, sveglio, despierto, filo, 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 decidere, decidir, decidere, decidir, ingresso, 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 entrada, ospite, anfitrion, ospite, anfitrion, itinerario, ruta, itinerario, ruta, modello, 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 maleducato, grosero, maleducato, grosero, speziato, piccante, speziato, piccante, coperchio, tappa, coperchio, tappa, deluso, decepcionado, deluso, decepcionado, carità, caridad, carità, caridad, spiegare, expliche, spiegare, expliche, impressionare, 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 moltiplicare, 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 moltiplicar, risultato, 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 modello, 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 maleducato, maleducato, Grossero, speziato Piccante, coperchio Tapa, deluso Decepzionado, carità Carità Caridad, spiegare Explique, impressionare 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 Moltiplicare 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 Risultato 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 Modello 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 Maleducato Grossero Maleducato Grossero Speziato Piccante Speziato Piccante Coperchio Coperchio Tapa Coperchio Tapa Deluso Decepcionado Deluso Decepcionado Carità Caridad Caridad Carità Caridad Caridad Spiegare Explique Spiegare Explique Impressionare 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 anima, alma, anima, alma, allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, totale, todo, totale, fornire, proporzionar, fornire, proporzionar, riparazione, reparar, riparazione, reparar, comunità, comunidad, comunità, comunidad, piatto, plano, disco, gravar, disco, gravar, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, di valore, valore, di valore, valore, anima, anima, alma, allacciare, allacciare, sujetar, totale, totale, todo, fornire, fornire, proporzionar, riparazione, riparazione, reparare, comunità, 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 piatto, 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 piano, disco, disco, gravar, appartenere, appartenere, pertenecerà, di valore, di valore, di valore, valore, valor, anima, alma, anima, alma, allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, totale, todo, totale, todo, fornire, proporzionar, fornire, proporzionar, riparazione, riparar, riparazione, riparar, riparazione, riparar, disco, disco, grabar, disco, grabar, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, di valore, valore, di valore, valore, creare, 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 rimuovere, ritirar, rimuovere, ritirar, anche se, anche, anche se, anche, completare, completar, completare, completar, sperimentare, experimentare, sembrare, sembrare, parecer, sembrare, parecer, confuso, confundir, confuso, confundir, nominare, nominare, nombrar, nominare, nombrar, medico, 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 ritardo, retrasar, ritardo, retrasar, creare, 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 Crear. Rimuovere. Rimuovere. Retirar. Anche sì. Anche sì. Anche, completare. Completare. Completar. Sperimentare. Sperimentare. Sembrare. Sembrare. Parecer. Confuso. Confuso. Confundir. Nominare. Nominare. Nombrar. Medico. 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 Ritardo. Ritardo. Retrasar. Creare. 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 Rimuovere. Retirar. Rimuovere. Retirar. Anche sì. Anche. Anche sì. Anche. Completare. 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 Experimentare. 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 Experimentar. Sembrare. Parecer. Sembrare. Parecer. confuso confundir confuso confundir nominare nombrar nominare nombrar medico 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 ritardo retrasar ritardo retrasar prezzo precio prezzo precio seppellire enterrar seppellire enterrar esperienza experiencia esperienza experiencia fino hasta que fino hasta que lamentarsi quejar lamentarsi quejar considerare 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 considerar bacchete palillo bacchete palillo esprimere exprimir exprimere exprimir documento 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 azienda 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 empresa prezzo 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 seppellire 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 chejar chejar considerare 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 bacchete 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 palillo esprimere esprimere exprimire documento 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 azienda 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 com c seppellire seppellire enterare experianza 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 fino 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 hasta che lamentarsi chejar lamentarsi chejar considerare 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 baquete palillo baquete palillo esprimere exprimere esprimere exprimir documento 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 azienda empresa azienda empresa sebbene a pesar de que sebbene a pesar de que vuota tarifa vuota tarifa prestito prestamo prestito prestamo cuscino almohada cuscino almohada scambio intercambiar scambio intercambiar ammettere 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 admitir flusso fluir flusso fluir piuttosto mas tesoro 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 impiegato empleado impiegato empleado sebbene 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 a pesar de que vuota vuota tarifa prestito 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 prestamo cuscino cuscino almohada scambio scambio intercambiar ammettere ammettere admitir flusso flusso fluir piuttosto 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 mas bien tesoro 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 impiegato impiegato empleado empleado sebbene a pesar de que sebbene a pesar de que vuota tarifa vuota tarifa prestito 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 prestamo cuscino almohada cuscino almohada scambio intercambiar scambio intercambiar ammettere admitir ammettere admitir flusso fluir fluir flusso fluir piuttosto mas piuttosto mas bien tesoro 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 impiegato impiegato empleado impiegato empleado affare accordo affare accordo condividere compartire compartire competere competire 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 ingannare engañar ingannare engañar Servire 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 Complesso Complejo Complesso Complejo Danno Daño Danno Daño Trasmissione Emission Trasmissione Emission Eseguire Realizar Eseguire Realizar Senso Sentido Senso Sentido Affare Affare Acuerdo Condividere Condividere Compartir Competere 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 Competir Inganare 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 Servire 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 Complesso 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 Complejo, danno, danno, daño, trasmissione, trasmissione, emissione, eseguire, eseguire, realifar, senso, senso, sentido, affare, acuerdo, affare, acuerdo, condividere, compartire, condividere, compartire, competere, competire, competire, ingannare, engañar, ingannare, engañar, servire, servir, servire, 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 Complejo, complejo, complesso, complejo, danno, daño, danno, daño, trasmissione, emissione, trasmissione, emissione, Eseguire, realifar, eseguire, realifar, senso, sentido, senso, sentido, scommessa, apuesta, scommessa, apuesta, si vergogna, avergonzado, si vergogna, avergonzado, complicato, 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 marchio, marchio, marca, marchio, marca, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, pari, pari, igual, pari, pari, igual, eccitato, emocionado, eccitato, emocionado, pillola, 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 carica, cargar, carica, cargar, signore, signor, signore, signor, signor, scommessa, scommessa, Apuesta. Si vergogna. Si vergogna. Avergonzado. Complicato. Complicato. Complicado. Marchio. Marchio. Marca. Deliberato. Deliberato. Deliberar. Pari. Pari. Igual. Eccitato. Eccitato. Emozionado. Pillola. Pillola. Pildola. Carica. Carica. Cargar. Signore. Signore. Señor. Scommisa. Apuesta. Scommisa. Apuesta. Si vergogna. Avergonzado. Si vergogna. Avergonzado. Complicato. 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 Marca Marchio Marca Deliberato Deliberar Deliberato Deliberar Pari Igual Pari Igual Eccitato Emozionato Eccitato Emozionato Pillola Pillora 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 Carica Cargar Carica Cargar Signore Signor Signore Signor Conversazione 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 Soldato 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 Spazio Espacio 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 Mordere Mordere Mordedura Mordere Mordedura Contatto Contacto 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 Foglio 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 Poglio prensa, stampa, prensa, amupio, ancio, amupio, ancio, avere successo, tener éxito, avere successo, tener éxito, capitano, capitán, capitano, capitán, conversazione, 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 soldato, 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 spazio, spazio e spazio, mordere, mordere, mordedura, contatto, contatto, foglio, foglio, hoja, stampa, stampa, prensa, amupio, amupio, ancio, avere successo, avere successo, tener éxito, capitano, capitano, capitán, conversazione, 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 soldato, soldado, soldato, soldato, spazio, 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 mordere, mordedura, mordere, mordedura, Contacto Foglio Stampa Prensa Stampa Prensa Amupio Ancio Amupio Ancio Avere successo Tenere esito Avere successo Tenere esito Capitano Capitan Capitano Capitan Rubare Robar Rubare Robar Ala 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 Fascino Encanto Fascino Encanto Esercito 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 Ejercito Tuono Trueno Tuono Trueno Diligente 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 Salvo que A no ser que Salvo que Salvo que A no ser que Scoprire Descubrir Scoprire Descubrir Promestere Promestere Promesa Promes Promes Corro Digante Geligente El Dol 고민 Alà. Fascino. Fascino. Encanto. Esercito. Esercito. Ejercito. Tuono. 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 Diligente. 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 Salvo chi? Salvo chi? A no ser che scoprire. Scoprire. Descubrir. Promettere. Promettere. Promesa. Gigante. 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 Rubare. Robar. Rubare. Robar. Ala. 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 Fascino. Encanto. Fascino. Encanto. Esercito. Ejercito. Esercito. Esercito. Ejercito. Tuono. Trueno. Tuono. Trueno. Diligente. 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 Salvo chi? A no ser che. Salvo chi? A no ser che. Scoprire. Descubrire. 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 Promettere. Promesa. Promettere. Promesa. Gigante. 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 perezoso, figro, perezoso, nervoso, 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 nervioso, folla, multitud, folla, multitud, mobilia, mueble, mobilia, mueble, malattia, enfermedad, malattia, enfermedad, nido, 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 revisione, revisión, revisione, revisión, océano, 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 force, quizás, forse, quizás, isola, isla, isola, isla, pigro, pigro. perezoso, nervoso, nervoso, nervioso, folla, folla, multitud, mobilia, mobilia, mueble, malattia, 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 enfermedad, nido, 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 revisione, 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 revisión, océano, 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 force, force, quizás, isola, isola, isla, figro, perezoso, pigro, perezoso, perezoso, nervoso, nervioso, nervioso, nervoso, nervioso, Folla Multitud Folla Multitud Mobilia Mueble Mobilia Mueble Malastia Enfermedad Malastia Enfermedad Nido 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 Revisione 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 Oceano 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 Forse Quizás Forse Quizás Isola Isla Isola Isla Diplomato Graduato Diplomato Graduato Sindaco Alcalde Sindaco Alcalde Radice Raiz Raiz Muto Muto Tonto Muto Tonto Aparecer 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 Sabia Arena Sabbia Arena Guaio Problema Guaio Problema Chiuso Serrar Chiuso Serrar Litigare Pele Pelea Pelea Addormentato Dormido Addormentato Dormido Diplomato Diplomato Graduato Sindaco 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 Alcalde Radice Radice Raiz Muto Muto Tonto Apparire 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 Apparecer Sabbia Sabbia Arena Guaio Guaio Problema Chiuso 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 Serrar Litigare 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 Pelea Addormentato Addormentato Dormido Diplomato Graduato Diplomato Diplomato Graduato Sindaco Alcalde Sindaco Alcalde Radice Raiz Radice Raiz Raiz Muto Tonto Muto Muto Tonto Aparire Aparecer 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 Sabia Arena Sabia Arena Guaio Guaio Problema Guaio Problema Chiuso Serrar Chiuso Serrar Litigare Litigare Pelea Litigare Pelea Addormentato Dormido Addormentato Dormido Lavanderia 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 Pianeta Planeta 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 Sparare Disparar Sparare Disparar Superficie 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 Crudo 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 Duccia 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 Costo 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 Netto Red Netto Red Palazzo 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 Pubblico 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 Lavanderia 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 Pianeta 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 Planeta Sparare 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 Disparar Superficie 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 Pianeta Pure Pianeta Mineta Pianeta Usina Pianeta Prima父 Pianema Palazzo, pubblico, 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 lavanderia, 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 lavanderia. Pianeta, planeta, pianeta, planeta. Sparare, disparar, sparare, disparar. Superficie, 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 superficie. Crudo, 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 crudo. Ducha, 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 ducha. Costo, costo, costo. Neto, red. Neto, red. Palazzo, palacio. Palazzo, palacio. Público, público. Público, público. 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 Contro, en contra. Contro, en contra. Secondo, de acuerdo a. Secondo, de acuerdo a. Parte inferiore. Fondo, parte inferiore. Fondo. Debito. Deuda. Deuda. Calpa. Calpa. Regalo. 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 Mite. Templado. Mite. Templado. Adulto. Adulto. adulto, adulto, ramo, rama, ramo, rama, deserto, desierto, deserto, desierto, contro, contro incontra, secondo, secondo de acuerdo a, parte inferiore, parte inferiore fondo, debito, debito deuda, colpa, colpa colpa, regalo, regalo regalo, mite, mite templado, adulto, adulto ramo, ramo, rama, diserto, diserto desierto, contro, incontra, contro, incontra secondo de acuerdo a secondo de acuerdo a parte inferiore fondo parte inferiore fondo debito deuda debito deuda culpa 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 regalo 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 mito mite mito templado mite templado adulto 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 desierto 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 deserto desierto justo justa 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 grado grado, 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 immediato, instante, immediato, instante, sentiero, camino, sentiero, camino, grido, gritar, grido, gritar, gusto, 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 consigliare, assessorar, consigliare, assessorar, calma, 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 diavolo, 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 fallire, fallire, fallar, giusto, giusto, justa, grado, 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 immediato, immediato, instante, sentiero, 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 cammino, grido, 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 gritar, gusto, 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 consigliare, consigliare, assessorar, calma, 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 diavolo, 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 fallire, fallire, fallar, giusto, giusto, grado, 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 immediato, instante, immediato, instante, sentiero, camino, sentiero, camino grido, gritar, grido, gritar gusto, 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 gusto consigliare, assessorar, consigliare, assessorar calma, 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 calma diavolo, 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 diavolo fallir fallar fallir fallar grammatica gramatica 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 internazionale internazionale internazionale, internazional, umore, estado animico, umore, estado animico, pace, paz, pace, paz, semplice, sencillo, semplice, sencillo, imposta, impuesto, imposta, impuesto, impaurito, temeroso, impaurito, temeroso, annulla, cancelar, annulla, cancelar, salutare, saludar, salutare, saludar, introdurre, introducir, introdurre, introducir, grammatica, grammatica grammatica internazionale internazionale internazional umore umore estado animico pace pace paz semplice semplice sencillo imposta imposta impuesto impaurito impaurito temeroso annulla annulla cancellar salutare salutare introdurre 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 introducir grammatica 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 internazionale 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 umore estado animico umore estado animico pache paz pache paz semplice, sencillo, semplice, sencillo imposta, impuesto, imposta, impuesto impaurito, temeroso, impaurito, temeroso annulla, cancelar, annulla, cancelar salutare, saludar, salutare, saludar introdurre, introducir, introdurre, introducir movimento, movimento, movimento movimento, singolo, soltero singolo, soltero, cosa, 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 cosa scavare, cavar, scavare, cavar compañero, compañero, compañero droguería, tienda de comestibles droguería, tienda de comestibles ferro, planchar, ferro, planchar chiodo, uña, chiodo, uña pietà, lastima, pietà, lastima lavello, lavabo, lavello, lavabo movimento, movimento, movimento movimento, singolo, singolo soltero, cosa, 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 scavare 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 compañero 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 droguería droguería tienda de comestibles ferro ferro lavello planchar chiodo chiodo uña pietà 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 lastima lavello lavello lavabo movi movi movimento movi movi minimo movi miento movi singolo soltero singolo singolo soltero cosa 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 Scavare Cavar Scavare Cavar Compaño Compañero Compaño Compañero Droguería Tienda de comestibles Droguería Tienda de comestibles Ferro Planchar Ferro Planchar Quiodo Uña Quiodo Uña Piedad Lástima Piedad Lástima Lavello Lavabo Lavello Lavabo Incolla Pegar Incolla Pegar Scuotere Sacudir Scuotere Sacudir Versaglio Objetivo Versaglio Objetivo Strumento Herramienta Herramienta Strumento Herramienta Nello stesso modo Igual Nello stesso modo Igual Soffitto Soffitto Tecio Soffitto Tecio Dozzina Dozena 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 Terra Suelo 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 Articolo It Articolo It Stretto Estrecho Stretto Estrecho Incolla Incolla Pegar Scuotere Scuotere Sacudir Versaglio Versaglio Objetivo Strumento Strumento Herramienta Nello stesso modo Nello stesso modo Igual Soffitto Soffitto Tecio Dozzina Dozzina Dozena Terra Terra Suelo Articolo Articolo It Stretto Stretto Estrecho Incolla Incolla Pegar Incolla Pegar Scuotere Sacudir Scuotere Sacudir Versaglio Objetivo Versaglio Objetivo Strumento Strumento Herramienta Strumento Herramienta Strumento Herramienta Nello stesso modo Igual Nello stesso modo Igual Soffitto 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 Tecio Tecio Dozzina Dozena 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 Terra Terra Suelo Terra Suelo Suelo Articolo It Articolo It Estet Estretto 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 veleno veneno, veleno, veneno, posto, sitio, posto, sitio, cerimonia, ceremonia, cerimonia, ceremonia, droga, farmaco, droga, farmaco, volo, vuelo, guida, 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 nazione, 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 popolazione, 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 situazione, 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 commercio, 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 veleno, veleno, Veneno. Posto. Posto. Sitio. Cerimonia. Cerimonia. Ceremonia. Droga. Droga. Farmaco. Volo. Volo. Vuelo. Guida. Guida. Nazione. Nazione. Popolazione. Popolazione. Poblazione. Situazione. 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 Commercio. Commercio. Veleno. Veneno. Veleno. Veneno. Posto. Sitio. Posto. Sitio. Cerimonia. Ceremonia. Cerimonia. Ceremonia. Droga. Farmaco. Droga. Farmaco. Volo. Vuelo. Vuelo. Guida. Ghia. Guida. Ghia. Nazione. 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 Popolazione. Poblazione. Popolazione. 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 Poblazione. Situazione. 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 Commercio Divertire Personaggio Personaggio Durante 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 Alluvione Inundar Alluvione Inundar Habitudine Habito Habitudine Habito Partire Salir Partire Salir Marina Militare Armada Marina Militare Armada Polvere Polvo Polvere Polvo Abilità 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 Uniforme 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 Divertire Divertire Entretener Personaggio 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 Durante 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 Alluvione Alluvione Inundar Abitudine Abitudine Abito Partire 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 Salire Marina Militare Marina Militare Marina Militare Armada Polvere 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 Polvo Abilità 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 Uniforme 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 Divertire Entretener Divertire Entretener Personaggio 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 Durante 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 Alluvione Inundar Alluvione Inundar abitudine abito abitudine abito partire salir partire salir marina militare armada marina militare armada polvere polvo polvere polvo habilità habilidad habilità habilidad uniforme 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 angolo angulo angolo angulo farina harina farina harina manilla encargarse de manilla encargarse de lunghezza longitude lunghezza longitude vicino di casa vecino vicino di casa vecino preferire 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 schiavo esclavo schiavo esclavo unità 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 equilibrio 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 equilibrar aquila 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 angolo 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 farina farina manilla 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 encargarse de lunghezza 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 vicino vicino di casa vicino di casa vecino preferire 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 schiavo schiavo esclavo esclavo unità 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 equilibrio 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 equilibrar aquila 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 angolo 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 farina harina farina harina manilla encargarse de manilla encargarse de lunghezza longitud lunghezza longitud vicino di casa vecino vicino di casa vecino preferire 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 schiavo schiavo esclavo schiavo esclavo unità unidad unità unidad equilibrio equilibrar equilibrar equilibrio equilibrar aquila aguila aquila aguila messa a fuoco attenzion messa a fuoco attenzion accadere accadere occorrir accadere occorrir livello nivel livello nivel né ninguno né ninguno principale direttor de escuela principale direttor de escuela scivolare resbalon scivolare resbalon universo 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 barbiere barbero barbiere barbero traccia pista traccia pista gomito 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 codo messa a fuoco messa a fuoco attenzion accadere accadere occorrir livello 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 né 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 ninguno principale principale direttor de escuela scivolare scivolare risbalon universo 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 barbiere barbiere barbero traccia traccia pista gomito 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 codo messa a fuoco attenzion messa a fuoco attenzion attenzion accadere occurre accadere accadere acatur pear livello, nivel, livello, nivel, né, ninguno, né, ninguno, principale, director de escuela, principale, director de escuela, scivolare, resbalon, scivolare, resbalon, universo, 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 barbiere, barbero, barbiere, barbero, traccia, pista, traccia, pista, gomito, codo, gomito, codo, vigore, fuerza, vigore, fuerza, paradiso, cielo, paradiso, cielo, probable, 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 cenno, cabecear, cenno, cabecear, principio, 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 fumo, fumar, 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 superiore, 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 carbone, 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 elemento, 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 previsione, pronostico, previsione, pronostico, vigore, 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 fuerza, paradiso, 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 cielo, probabile, probabil, probable, probabile, probable, probable, cenno, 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 cabecear, principio, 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 fumo, fumar, superiore, superiore, superior, carbone, carbone, elemento, elemento, previsione, previsione, pronostico, vigore, fuerza, vigore, fuerza, paradiso, cielo, paradiso, cielo, probable, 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 cenno, cabecear, cenno, cabecear, principio, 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 fumo, fumar, fumo, fumar, superiore, superior, superiore, superior, carbone, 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 elemento, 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 previsione, pronostico, previsione, pronostico, storia, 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 elenco, lista, elenco, lista, liscio, suave, liscio, suave, irritato, trastornado, irritato, trastornado, di base, basic, di base, basic, di base, basic, comune, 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 altro, más, altro, más, extrañero, exterior, extrañero, exterior, buco, agujero, buco, agujero, ricordare, ricordar, ricordare, ricordar, storia, storia, istoria, elenco, elenco, lista, liscio, liscio, suave, irritato, irritato, trastornado, di base, di base, basic, comune, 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 altro, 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 más, extrañero, extrañero, exterior, buco, buco, agujero, ricordare, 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 storia, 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 Suave, irritato, trastornado, irritato, trastornado, di base, basic, di base, basic. Comune, comun, comune, comun. Altro, más, altro, más. Extrañero, exterior, extrañero, exterior. Buco, agujero, buco, agujero. Recordare, recordar, recordare, recordar. Avviso, darse cuenta, avviso, darse cuenta. Società, sociedad, società, sociedad. Utile, útil, útil, útil. Correcta, correcto. Invidia, invidia, invidia. Envidia, invidia. Via, adelante, via, adelante. Serratura, bloquear, serratura. Bloquear. Romanzo. Novela. Romanzo. Novela. Ruolo. Papel. Ruolo. Papel. Speciale. Speciale. Especial. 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 Avviso. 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 Darse cuenta, società. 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 Sociedà. Utile. Utile. Util. Corretta. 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 Corretto. Invidia. Invidia. Perfetto. NVIDIA, VIA, VIA ADELANTE, SERRATURA, SERRATURA BLOCHEAR, ROMANZO, ROMANZO NOVELA, RUOLO, RUOLO PAPEL, SPECIALE SPECIAL AVISO, DARSE CUENTA AVISO, DARSE CUENTA SOCIETÀ, SOCIEDAD SOCIEDAD, SOCIETÀ, SOCIEDAD UTILE, UTIL, UTIL CORRECTA, CORRECTO, CORRECTA, CORRECTO INVIDIA, ENVIDIA, INVIDIA, ENVIDIA VIA, ADELANTE, VIA, ADELANTE SERRATURA, BLOCHEAR SERRATURA, BLOCHEAR ROMANZO, NOVELA ROMANZO, NOVELA RUOLO, PAPEL RUOLO, PAPEL RUOLO, PAPEL ACCANTO JUNTO A COTONE ALGODÓN COTONE ALGODÓN FORTUNA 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 LUPOLO SALTO LUPOLO SALTO NOCHE NUEZ NOCHE NUEZ RIGA FILA RIGA FILA PASSO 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 VILLAGIO PUEBLO VILLAGIO PUEBLO ALDILÀ MÁS ALLÁ ALDILÀ MÁS ALLÁ VITTORIA VITTORIA VICTORIA ACCANTO ACCANTO ALGODÓN JUNTO A COTONE COTONE ALGODÓN FORTUNA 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 LUPOLO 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 NOCHE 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 NUEZ RIGA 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 FILA PASSO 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 VILLAGIO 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 VITÓRIA ACCANTO JUNTO A COTONE ALGODÓN FORTUNA FORTUNA LÚPOLO SALTO NOCHE NUEZ RIGA FILA RIGA FILA PASSO PASO PASSO PASO VILLAGGIO PUEBLO VILLAGGIO PUEBLO ALDILÁ MASSAYA ALDILÁ MASSAYA COPIA PAREJA COPIA PAREJA EVENTO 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 CONGELARE CONGELARE CONGELAR CONGELARE CONGELAR PERÓ PERÓ SIN EMBARGO PERÓ SIN EMBARGO MASCHIO MASCHIO MASCULINO MASCHIO MASCULINO OFFRIRE OFFERTA OFFRIRE OFFERTA STROFINARE FROTAR STROFINARE FROTAR CONTO QUENTA CONTO QUENTA CORAGIO VALOR CORAGIO VALOR ECCITARE EXCITAR ECCITARE EXCITAR COPIA COPIA PAREJA EVENTO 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 CONGELARE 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 CONGELAR PERÓ PERÓ SIN EMBARGO MASCHIO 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 MASCULINO OFFRIRE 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 OFFERTA STROFINARE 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 FROTAR CONTO CONTO QUENTA CORAGIO CORAGIO VALOR ECCITARE ECCITARE EXCITAR COPIA COPIA PAREJA COPIA PAREJA EVENTO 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 CONGELARE CONGELAR CONGELARE CONGELAR PERÓ SIN EMBARGO PERÓ SIN EMBARGO MASCHIO MASCULINO MASCHIO MASCULINO MASCULINO OFFRIRE OFFERTA OFFRIRE OFFERTA STROFINARE FROTAR FROTAR STROFINARE FROTAR CONTO QUENTA CONTO QUENTA CORAGIO VALOR CORAGIO VALOR ECCITARE EXCITARE EXCITAR EXCITARE EXCITAR GUADAGNO GANANZIA GUADAGNO GANANZIA IMAGINARE IMAGINA IMAGINARE IMAGINA MANERA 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 ORDINE ORDEN ORDINE ORDEN SICURO SEGURO SICURO SEGURO SIOPERO HUELGA SIOPERO HUELGA GRANO TRIGO GRANO TRIGO RACCOLTO CULTIVO RACCOLTO CULTIVO ESERCIZIO EJERCIZIO ESERCIZIO EJERCIZIO DIVARIO BRECCIA DIVARIO BRECCIA GUADAGNO GUADAGNO GANANZIA IMAGINARE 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 IMAGINA MANERA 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 ORDINE ORDINE ORDEN SICURO SICURO SEGURO SCIOPERO SCIOPERO WELGA GRANO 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 TRIGO RACCOLTO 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 CULTIVO ESERCIZIO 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 EJERCIZIO DIVARIO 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 BRECCIA GUADAGNO GANANZIA GUADAGNO GANANZIA GANANZIA IMAGINA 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 MANERA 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 ORDINE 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 SICURO SEGURO SICURO SEGURO SIOPERO VUELGA SIOPERO VUELGA GRANO GRANO TRIGO GRANO TRIGO RACCOLTO CULTIVO RACCOLTO CULTIVO ESERCIZIO EJERCIZIO ESERCIZIO EJERCIZIO DIVARIO BRECCIA DIVARIO BRECCIA IMPORTANTE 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 SPOSARE CASAR SPOSARE CASAR PROPRIO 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 SALVARE SALVAR SALVARE SALVAR SOGGETTO TEMA TEMA OGNI VOLTA QUANDO OGNI VOLTA QUANDO SOFFIO SOPLO SOFFIO SOPLO TESORO QUERIDO TESORO QUERIDO ESISTERE EXISTE ESISTERE EXISTE INCONTRO PARTIDO INCONTRO PARTIDO IMPORTANTE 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 SPOSARE SPOSARE CASAR PROPRIO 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 SALVARE SALVARE salvar soggetto soggetto tema ogni volta ogni volta quando soffio soffio soplo tesoro tesoro querido esistere esistere esiste incontro incontro partito importante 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 sposare casar sposare casar proprio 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 salvare salvar salvare salvare salvar soggetto tema soggetto tema ogni volta quando ogni volta quando soffio soplo soplo tesoro querido tesoro querido esistere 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 esiste incontro partito incontro partito dolore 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 segreto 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 Somma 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 Si Ya sea Si Ya sea Bomba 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 Morto Muerto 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 Fatto Hecho Fatto Hecho Indipendente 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 Pasto Comida Pasto Comida Perdono Perdón Perdono Perdón Dolore Dolore Dolor Segreto Segreto Secreto Somma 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 Se Se Ya sea Bomba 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 Morto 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 Muerto Fatto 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 Hecho Indipendente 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 Pasto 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 Comida Perdono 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 Perdón Dolore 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 Segreto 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 bomba bomba morto muerto morto muerto fatto hecho fatto hecho independiente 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 pasto comida pasto comida perdona perdón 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 parecchi varios parecchi varios coda cola cola saggezza sabiduría saggezza sabiduría ácido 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 causa porque causa porque dipendere depender dipendere depender busta sobre busta sobre colpevole culpable colpevole culpable conferenza conferencia conferenza conferencia trimestre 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 суд naprawdę sabiduría ácido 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 causa causa Perché? Dipendere. Dipendere. Depender. Busta. Busta. Sovere. Colpevole. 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 Conferenza. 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 Trimestre. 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 Parecchi. Varios. Parecchi. Varios. Coda. Cola. Coda. Cola. Saggezza. Sabiduria. Saggezza. Sabiduria. Acido. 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 Causa. Perché. Causa. Perché. Dipendere. Depender. Dipendere. Depender. Busta. Sovere. Busta. Sovere. Colpevole. Colpable. Colpevole. Colpable. Conferenza. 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 trimestre, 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 trimestre. Sincero, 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 sincero. Ammirare, admirar, admirare, admirar. Sfida, reto, sfida, reto. Descrivere, describir, descrivere, describir. Ambiente, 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 ambiente. Appendere, colgar, appendere, colgar. Libertà, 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 libertà. Superare, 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 superar. Raramente, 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 raramente. Leggero, leve, leggero, leve. Sincero, sincero. Sincero, ammirare, admirare. Admirar, sfida, sfida. Reto, descrivere, descrivere. Describir, ambiente, ambiente. Ambiente. Appendere, appendere. Colgar, libertà, libertà. Libertà, superare, superare, superare. Superar, raramente, raramente. Raramente. Leggero, leggero. Leve, sincero, sincero. Sincero, sincero. Sincero, sincero. Ammirare, admirar. Ammirare, admirar. Sfida, reto. Sfida, reto. Descrivere, describir. Descrivere, describir. Ambiente, ambiente. Ambiente, ambiente. Ambiente. Appendere, colgar. Appendere, colgar. Libertà, libertà. Libertà, libertà. Libertà. Superare, superar. Superare, superar. Raramente, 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 raramente. Leggero, leve. Leggero, leve. Tradizione, tradizione. Tradizione, tradizione. Tradizione, tradizione. Vantaggio, ventaja. Vantaggio, ventaja. Cittadino. Cittadino. Ciudadano. Cittadino. Ciudadano. Esatto. Exacto. Esatto. Exacto. Porto. Puerto. Porto. Porto. Logico. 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 Pallido. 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 Ricevere. Recibir. Ricevere. Recibir. Mezzi di trasporto. Transporte. Mezzi di trasporto. Transporte. Permettere. Permitir. Permettere. Permitir. Tradizione. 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 Vantaggio. Vantaggio. Ventaja. Cittadino. Cittadino. Ciudadano. Esatto. Esatto. Exacto. Porto. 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 Logico. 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 Pallido. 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 Ricevere. Ricevere. Mezzi di trasporto. Mezzi di trasporto. Transporte. Permettere. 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 Tradizione. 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 Vantaggio? Ventaja Cittadino Ciudadano Cittadino Ciudadano Esatto Exacto Esatto Exacto Porto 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 Logico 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 Pálido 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 Ricevere Recibir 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 Mezzi di trasporto Transporte Mezzi di trasporto Transporte Permettere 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 Permitir Confrontare Comparare Confrontare Comparare Dedicare, dedicar, dedicare, dedicar, estensione, grado, estensione, grado, tacco, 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 polmone, pulmon, polmone, pulmone, paciente, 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 regione, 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 resolver, resolver, Resolvere, Resolver, Fiducia, Confianza, Fiducia, Confianza, Quantità, Cantidad, Quantità, Cantidad, Confrontare, Confrontare, Comparare, Dedicare, Dedicare, Dedicar, Estensione, Estensione, Grado, Tacco, Tacco, Tacon, Polmone, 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 Paciente, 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 Regione, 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 Resolvere, Resolvere, Resolver, Fiducia, Fiducia, Confianza, Quantità, Quantità, Cantidad, Confrontare, Comparare, Confrontare, Comparare, Dedicare, Dedicar, Dedicare, Dedicar, Estensione, Grado, Estensione, Grado, Estensione, Grado, Tacco, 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 Publone, Pulmone, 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 Paciente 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 Regione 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 Resolvere Resolver Resolvere Resolver Fiducia Confianza Fiducia Confianza Quantità Cantidad Quantità Cantidad Comporre Componer Comporre Componer Diverso Diferente Diverso Diferente Tariffa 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 Altamente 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 Gestire gestionare, gestire, gestionar, perfezionare, perfetto, perfezionare, perfetto, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, dolorante, dolorido, dolorante, dolorido, antenato, antepasado, antenato, antepasado, concentrarsi, concentrado, concentrarsi, concentrado, comporre, comporre. Componer. Diverso. Diverso. Differente. Tariffa. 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 Altamente. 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 Gestire. Gestire. Gestionare. Perfezionare. Perfezionare. Perfetto. Rimpiangere. Rimpiangere. Piangere. Lamentar. Dolorante. Dolorante. Dolorido. Antenato. Antenato. Antepasado. Concentrarsi. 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 Concentrado. Comporre. Componer. Comporre. Componer. Diverso. Diferente. Diverso. Diferente. Diferente. Tariffa. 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 gestire. Gestionare. Gestire. Gestionar. Perfezionare. Perfetto. Perfezionare. Perfetto. rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar dolorante, dolorido, dolorante, dolorido antenato, antepassato, antenato, antepassato concentrarse, concentrado, concentrarse, concentrado febre, fiebre, fiebre, fiebre asumere, alquiler, asumere, alquiler massiccio, massivo, massiccio, massivo periodo, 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 periodo rimanere, permanecer, rimanere, permanecer ordinare, ordenar, ordinare, ordenar vano, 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 vano aplicare, aplicar, aplicare, aplicar collegare, conectar, collegare, conectar scomparire, desaparecer, scomparire, desaparecer febre, febre asumere, asumere, asumere alquiler, massiccio, massiccio masivo, periodo, periodo periodo rimanere, rimanere rimanere permanecer ordinare, ordinare ordinare vano, vano vano aplicare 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 collegare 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 conectar scomparire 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 desaparecer febre fiebre febre fiebre fiebre asumere alquiler asumere alquiler asumere masicho masivo masicho masicho masivo masivo caution luiz tra per Periodo, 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 rimanere, permanecer, rimanere, permanecer, ordinare, ordenar, ordinare, ordinare, vano, vano, vano. Aplicare, aplicar, aplicare, aplicar, collegare, conectar, collegare, conectar. Scomparire, desaparecer, scomparire, desaparecer. Figura, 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 figura. Santo, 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 santo. Medicina, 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 medicina. Permesso, permiso, permesso, permiso. Respondere, rispondere, rispondere, risposta. Aspro, agrio, aspro, agrio. Valore, valor, valore, valor. Discutere, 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 discutir. Tenere conto, considerar. Tenere conto, considerar. Disastro, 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 disastro. Figura, figura. Figura, santo, santo. Medicina, medicina, medicina. Medicina, permesso, permesso. Permiso, rispondere, rispondere. Aspro, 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 agrio. Valore, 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 discutere, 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 discutire. Ir, tenere conto, tenere conto. Considerar, disastro, disastro. Disastro, desastre. Figura, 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 figura. Santo, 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 santo. Medicina, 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 medicina. Permesso, permiso, permesso, permiso. rispondere, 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 risposta. Aspro, agrio, aspro, agrio. Valore, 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 valore. Discutere, discutir, discutere, discutir. Tenere conto, considerar. Tenere conto, considerar. Disastro, desastre, disastro, desastre. Affettuoso, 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 affissionado. Importare, importar. Importare, importar. Citare, menzionar. Piacere, placer. Piacere, placer. Piacere, placer. Rapporto, informe. Rapporto, informe. Personale. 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 Variare. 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 Pubblicizzare. Anunciar. Pubblicizzare. Anunciar. cliente, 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 distruggere, destruir, distruggere, destruir, affettuoso, affettuoso. aficionado, importare, importare, importar, citare, citare, menzionar, piacere, piacere. placer, rapporto, rapporto, informe, personale, personale, personal, variare, variare, variar, pubblicizzare, pubblicizzare, annunziar, cliente, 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 distruggere, distruggere, destruir, affettuoso, aficionado, affettuoso, aficionado, importare, importar, importare, importar, citare, menzionar, citare, menzionar, citare, menzionar, piacere, placer, piacere, placer, rapporto, informe, rapporto, informe, rapporto, informe, personale, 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 variare, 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 pubblicizzare, annunziar, publicizzare, annunciar, cliente, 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 distruggere, destruir, distruggere, esportare, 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 fritta, prisa, fritta, prisa, perdita, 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 passeggeri, passajero, passeggeri, passajero, riforma, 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 Solido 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 Tendenza Tendencia Tendenza Tendencia Consistere Consistir Consistere Consistir Modulo Formar Modulo Formar Reddito Ingresos Reddito Ingresos Esportare Esportare Esportar Fretta Fretta Prisa Perdita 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 Passeggeri Passeggeri Passagero Riforma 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 Solido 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 Tendenza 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 Tendenzia Consistere Consistere Consistir Modulo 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 Formar Reddito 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 Fretta Prisa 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 Peris Pertite perdita passeggeri passagero riforma riforma solido tendenza consistere consistir consistere consistir modulo formar modulo formar reddito ingressos reddito ingressos messaggio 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 inquinare contaminare inquinare contaminare palcoscenico estenario palcoscenico estenario violento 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 tentativo intento tentativo intento contenere contene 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 insistere insistir insistere insistir militare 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 militar gomma da cancellare cauccio gomma da cancellare cauccio acciaio acero acciaio acero messaggio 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 inquinare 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 contaminare palcoscenico palcoscenico estenario violento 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 tentativo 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 intento contenere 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 contiene insistere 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 insistir militare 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 gomma da cancellare gomma da cancellare gomma da cancellare acero messaggio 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 inquinare contaminare inquinare contaminare palcoscenico estenario estenario palcoscenico estenario violento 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 tentativo intento tentativo intento contenere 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 contiene insistere insistere insistir insistir militare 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 gomma da cancellare cauccio gomma da cancellare cauccio acciaio acero acciaio acero votazione votare votazione votare autore autor autore autor contrasto contraste contrasto contraste desideroso ansioso avere intenzione intentare avere intenzione intentare muscolo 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 versare verter versare verter programma programmar programma programmar forza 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 vita cintura vita cintura votazione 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 votare autore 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 autor contrasto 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 contraste desideroso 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 ansioso avere intenzione avere intenzione intentar muscolo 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 versare versare verter verter programma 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 programar forza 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 vita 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 cintura votazione votare votazione votare autore autor autore autor contrasto contrasto contraste contraste desideroso ansioso desideroso ansioso avere intenzione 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 muscolo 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 versare verter versare verter programma Programar Programma Programar Forza Fuerza Forza Fuerza Vita Cintura Vita Cintura Vaya Bahia Vaya Bahia Crimine Crimen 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 Guadagnare Ganar Guadagnare Ganar Inoltrare Adelante Inoltrare Adelante Mistero Misterio Mistero Misterio Segretario Secretario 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 Fornitura Suministro Fornitura Suministro Vagare Deambular Deambular Vagare Deambular Amaro Amargo Amaro Amargo Modificare Editar Editar Modificare Editar Baia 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 Crimine Crimine Crimen Guadagnare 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 Ganare Ganare Inoltrare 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 Adelante Mistero Mistero Segretario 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 Fornitura Fornitura Suministro Vagare Vagare Deambular Amaro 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 Modificare Modificare Editar Baia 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 Crimine Crimen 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 Guadagnare Ganar Guadagnare Ganar Inoltrare Adelante Inoltrare Adelante Mistero Mistero Misterio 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 Segretario Secretario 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 Fornitura Suministro Fornitura Suministro Vagare Deambular Vagare Deambular Amaro Amargo Amaro Amargo Modificare Editar Spaventare Asustar Spaventare Asustar Inventare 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 Inventar Nativo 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 Progetto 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 Sezione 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 Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Avvisare Avvisare Avvertir Avvisare Avvertir Bloccare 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 Asustar. Inventare. Inventare. Inventar. Nativo. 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 Progetto. Progetto. Sezione. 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 Ingoiare. Ingoiare. Golondrina. Avvisare. Avvisare. Advertir. Bloccare. Bloccare. Blochear. Cultura. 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 Effetto. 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 Spaventare. Asustar. Spaventare. Asustar. Inventare. Inventar. Inventare. Inventar. Nativo. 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 Progetto. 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 Sezione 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 Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Avvisare Advertir Avvisare Advertir Bloccare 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 Cultura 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 Effetto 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 Carburante Combustibile Carburante Combustibile Coinvolgere Implicar Coinvolgere Implicar Natura Naturaleza Natura Naturaleza Propietà Propiedad Propiedad Propietà Propiedad Propiedad Selezionare Seleccionar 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 Prestito Prestito Pedir Prestato Prendere In Prestito Pedir Prestato La Sconfitta Derrota La Sconfitta Derrota Elegere Electo Elegere Electo Carburante Carburante Combustibile Coinvolgere Coinvolgere Implicar Natura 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 Naturaleza Proprietà Proprietà Propiedad Selezionare Selezionare Seleccionar Giurare Giurare Jurare Jurare Rifiuto Rifiuto Residuos Prendere In Prestito Prendere In Prestito Pedir Prestato Las Confitta Las Confitta Derrota Elegere Elegere Electo Carburante Combustibile Combustibile Coinvolgere Implicar Coinvolgere Implicar Natura Naturaleza Natura Naturaleza Proprietà Propiedad Proprietà Propiedad Selezionare Seleccionar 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 Giurare Jurare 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 Rifiuto Residuos Rifiuto Residuos Prendere In Préstito Pedir Prestado Prendere In Préstito Pedir Prestado Las Confitta Derrota Derrota Sconfitta Derrota Eleggere Electo Eleggere Electo Funzione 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 Función Joyelli Joyería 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 Orgulloso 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 Grave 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 Arma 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 Breve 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 Defendere Defender Defendere Defender Electrónica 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 Fondo Financiar Fondo Financiar Comune Articulación Comune Articulación Funzione Funzione Función Joyería Orgoglioso Orgoglioso Orgulloso Grave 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 Arma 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 Breve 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 Defendere Defendere Defender Electrónica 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 Fondo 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 Financiar Comune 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 Articulación Funzione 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 Función Joyer Joyería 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 Orgulloso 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 Grave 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 Arma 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 Breve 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 Difendere Defender Defendere Defender Electrónica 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 Fondo Financiar Fondo Financiar Comune Articulación Comune Articulación Si verificano Ocurrir Si verificano Ocurrir Dimostrare Probar Dimostrare Provar Ombra Sombra Ombra Sombra Gola Garganta Gola Garganta Piangere Giorar Piangere Giorar Llorar Impiegare Implear Impleare Implear Punire Castigar Punire Castigar per tutto, en todo, per tutto, en todo, susurro, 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 capacità, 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 si verificano, si verificano, occurrir, dimostrare, dimostrare, provar, ombra, ombra, sombra, gola, gola, garganta, piangere, piangere giorar, impiegare, impiegare emplear, punire, punire castigar, per tutto, per tutto in tutto, susurro, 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 capacità, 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 si verificano, occurrir, si verificano, occurrir dimostrare, provar, dimostrare, provar ombra, ombra, sombra, ombra, sombra gola, garganta, gola, garganta piangere, giorar, piangere, giorar piangere, giorar impiegare, emplear impiegare, emplear punire, castigar punire, castigar punire, castigar per tutto, en todo per tutto, en todo sussurro, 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 sussurro Capacità. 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 Richiesta. Demanda. Richiesta. Demanda. Incoraggiare. Animar. Incoraggiare. Animar. Generazione. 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 Condurre. Dirigir. Condurre. Dirigir. Opinione. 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 Acquista. Compra. Acquista. Compra. Vergogna. Verguenza. Vergogna. Verguenza. Disposto. Complaciente. Disposto. Complaciente. Carriera. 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 Negare. Negar. Negare. Negare. Negar. Richiesta. Richiesta. Demanda. Incoraggiare. Incoraggiare. Animar. Generazione. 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 Condurre. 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 Dirigir. Opinione. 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 Acquista. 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 Compra. Vergogna. Vergogna. Verguenza. Disposto. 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 Complaciente, carriera, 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 negare, negare, negar, richiesta, demanda, richiesta, demanda. Incoraggiare, animar, incoraggiare, animar. Generazione, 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 condurre, dirigir. Opinione, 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 opinione. Acquista, compra, acquista, compra. Vergogna, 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 vergogna. Vergogna, disposto, complaciente. Carriera, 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 negare, negar, negare, negar. Garriera, carriera, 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 negar. Grazie a tutti.